Ci sono storie che sembrano non hanno una storia, che inizino il giorno e finiscano a notte, e ci sono notti infinite e giorni che sembrano notti e vorresti mollare, ma poi ci sono giorni su giorni che corrono appresso e li vedi volare come aquiloni, e ci sono colori nei giorni che brillano a un sole speciale e sorrisi e parole e coraggio e sudore a riempire di storia ogni cosa, un fiume, una piena che arriva e travolge e non la vuoi più fermare. Ci sono storie che restano e segnano il solco al fluire di storie sempre più grandi e sono fatte di cuore, di mente, di impegno e di azioni, e sono queste storie di ognuno più uno ad abbattere i muri e a segnare la storia, un'altra, diversa, la nostra. Grazie. Grazie